Scontro internazionale. L'Italia non può essere lasciata sola nell'accoglienza dei migranti. Gli spazi per i rifugiati si stanno esaurendo, lo dimostra la situazione del Vicentino. Una cinquantina di profughi sbarcati a Catania dalla Geo Barents e dalla Humanity One sono arrivati in Veneto e subito distribuiti in tutte le province. 9 sono stati assegnati a Vicenza, ma il sindaco Francesco Rucco è netto. Gli spazi comunali sono tutti già impegnati. Siamo stati interessati naturalmente dalla prefettura per avere degli spazi a disposizione anche di natura pubblica e noi abbiamo tutti gli spazi occupati per l'emergenza freddo per quanto riguarda l'albergo cittadino, ma anche e soprattutto per l'emergenza sfratti che ha colpito molti nostri concittadini che hanno avuto uno sfratto esecutivo. Il sistema dell'accoglienza è in affanno. In tempi di crisi economica ed energetica molte famiglie non riescono a pagare l'affitto, sono state sfrattate, hanno bisogno di essere alloggiate dal comune. Per quanto riguarda gli spazi invece che erano dedicati a richiedenti asilo, eccetera, sono tutti colmi per quanto riguarda la gestione del Comune di Vicenza e di altri comuni limitrofi. Oggi il tema dell'immigrazione ha bisogno di nuove norme per evitare che chi arriva finisca ai margini della società e vada ad alimentare degrado e criminalità. Non possiamo avere un'accoglienza diffusa senza alcun ordine ben preciso, prestabilito, dobbiamo cercare di dare delle regole, quindi questo è importante che il Governo e il Parlamento si attivino fin da subito per avere dei progetti di integrazione delle persone che stanno arrivando.